... Adesso dove sono? Del tenore del visite? Mario, Mario, può abiturre... Allora, un'altra formazione, sono molto contento di ascoltare il tenore fisichese con i giovani che hanno segnato anche loro un'attività intensa qui a Bitti con il canto e ogni tanto ho piacere di riascoltarli perché ricordo quando erano ancora più giovani un po' a un fan prodigio, devo dire, del canto a tenore avevano già iniziato anche la carriera e attività discografica, intensa, concerto insomma, un bel approccio a questo mondo del canto così rappresentativo Prego Questo è molto tutto come l'abbiamo Prima di cantare dovevo sparaverlo perché ero sempre la prima cosa, c'è uno che sta stiato in questo palco, che ha applicato sul microfono ha tappito il teatro che è letto a due che è letto, mi sono andato a toccare a pittire così e a intendere le parole al volare e quindi mi sono andato io pure quando abbiamo cominciato a cantare a tenore io, noi siamo cominciato a cantare quindi a che legno l'abbai tagliamo su questo soccolo dei vecinos e quindi teiti che legno, pronoisi, una persona bella, una persona di rispettare e di ascoltare. Abbiamo questa figura, questa memoria, io personalmente vedo che legno, come te una persona, non ti va a fare una cosa che fai tanto per te lo dare, ma ti torna a cammino, e quindi in questo senso voglio ringraziare che sono soccolo e quindi non ho capito modo di piacere e dare metta per troppo tempo. Quindi stasera voglio ringraziare e mi spettro anche un applauso da parte mia, approvvissima. Sul tenore vicichese, non come il nome del gruppo, ma come la cultura del tenore vicichese, questo è formato da tanto il brano, ma stasera va a fare sentire su un coro, su un tenore, ma stasera lo scorfo, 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 ma questo è un tenore che risponde. E' un ballo principe che è un ballo serio, quindi non lo scostiamo da questa tradizione e poi presentiamo noi turco questi cantos. Sì, serena su un impi d'orizzonte, vele già parli di sì, ma saluta. Sì, serena su un impi d'orizzonte, vele già parli di sì, ma saluta. Sì, serena su un impi d'orizzonte, vele già parli di sì, ma saluta. Sì, serena su un impi d'orizzonte, vele già parli di sì, ma saluta. Sì, serena su un impi d'orizzonte, vele già parli di sì, ma saluta. e poi se ne ha tu è Gesù custode più geroso chi custodi santu ma venerata chi custodi santu ma venerata ma venerata chi custodi santu ma venerata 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 E' chi l'amore, un'onza custodi si arrisarà, evite che l'onza rosa si sparga in mezzo. E' chi l'amore, un'onza custodi si arrisarà, evite che l'amore. Che Maria è un santo, la mamma è con te, la mamma è con te, la mamma è con te, la mamma è con te. Che Maria è un santo, la mamma è con te, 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 la mamma è con te Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.